... Porca! Meno male che... Il falo! Pulcino! Sicurna! Dai, no, dai! Ah! 2 3 1 3 3 2 2 3 3 3 3 3 5 6 3 1 3 3 3 3 Sì, è! No! No! Andrea! Ehi, corretta da coperti. Ehi, in capo. No! No! Ehi! Ehi, scoperto! Bravo! Ehi, scoperto. Ehi, scoperto. Ehi, scoperto. No! Piano, eh! Piano, Matteo! No! Bravo! Ehi! Ehi! Grazie! Vai Marco! Vai! Vai Marco! Grazie! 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 Dai Andrei! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!